Ciao DAG! Ciao Ale! Ciao! Caricamento raga! Caricamento! Cosa andiamo a fare? Che partita è questa particolare? Non spoiler! Non spoileriamo? Tanto mi spoiler la mimetica però! Cosa ti metti? La solita! Sarebbe? Sarebbe quella poliziesca! Ideale per il deserto eh! Cambia fazione, stavo facendo! Partecipa! Chiudi, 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 chiudi! Abbiamo eliminato il primo bastardo! Il primo lavoro, Jesse! Grande cosa ha detto! Vabbè, comunque... Ragazzi, siamo riusciti a trovare, e ci è venuta l'idea, di fare un match Only Balestra, giusto? Giusto! Giusto! Ah, giusto! Ok, fatto! Un Only Balestra match! Oh, c'è uno davanti! Oh, oh, un cecchino! Oh, fa troppo il fiero! Ma prego, grande! Grazie! Voglio raccontellare! È raccontellato! Non ci credo! Inizio scoppiettante per questa partita! Che fine! E, no, vabbè, una Only Balestra in questo server, però anche granate... Eccolo qua il cecchino di prima! Ciao, bello! Granate e coltello! Coltello? Coltello, sì! Ah, strunzi! Ah, arriva, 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 arriva! Non c'è mazza! Coltellano tutti! Ma quanti sono?! Ma guarda lì! Non ci credo! Arrivo! Crepa! Ma cosa? Cosa è successo? No, ragazzi! Ma c'è qualcosa di strano in questo server! Non ci credo! No! Questa è stata assurda! Maledetta Trackball che mi sta lasciando! Occhio che c'è... Sì! È uno strano di bolle stra... Allatmi! C'è uno dietro! Un cecchino? Dietro dog! Merda! Occhio che è bravo, eh, questo! Sì, sì! Vieni qua, stronzo! È morto, mi sta! Gli hanno... Gli hanno spaccato il cranio! Oh, ma questi?! Ma succhia, stronzo! Lotta tra coltelli! Qua si va, un coltello e poi... Ed è anche hardcore, ragazzi! Aspetta! Ricordiamo che si può tenere la mira! Faccio la testa! E ora lì corro dietro io! E ora l'ho capatellato! Eh va! Io mi sono preso insieme, in contemporaneo con uno! Eh, noi facciamo in testa di merda, ragazzi! È un po' come usare lo Splunk! Ma guarda qua! Dai fermo, ric... Vaffanculo! Ma guarda che esercito di Robin Hood che c'è da queste parti! È lenta, è lenta la balestra! Non ci credo! Chi mi è che... Arriva il genio! Ma chi è? Mi essi? Ciao, moffa! Ciao! Uffa! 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 Ricordiamo, per chi se lo stia inventando, si stia tirando le seghe, questa non è una modalità dedicata del gioco. Cioè, magari sarebbe stata... Ragazzi, per le console ce le avete queste cose? Tipo solo balestra e... No minimapa. Vi stiamo facendo rosicare, eh? Con le cose... Con le esclusive PC. No, vabbè, magari c'è Oh, balestrano Balestrano? Eccolo Uh, ah, quale esplosiva Aspetta, non ce l'ho Ho preso Ho preso l'altro sopra Merda Sotto Patta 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 Dag, dov'è quello? Era sulle scale Patta, è dietro il coso Lo sto Preso Sì Oh, riuscirà Oh Ne riuscirò a far fuori Uno, madonna Con la balestrano esplosiva? Ma mi sa che ho qualcuno dietro, sai? Ho paura Oh, ce n'è uno davanti Preso Sì Però non mi sento mai al sicuro Cos'è sta storia? Oh Qua si drogano Eh L'hai visto? Pito Vieni qua Attento, attento Accortellalo, accortellalo Ma c'è uno dietro Ma cosa? Ma succa Oh Ah god Patta patta Sì Via via C'è un nero C'è un nero incazzato Basta Coltellare Strozzo Ma basta Tutti onimusha Col coltello Minchia Vai da Gioco tattico Ce n'è uno Ma ora che ci arrivo Morirò 30 volte Dobbiamo affrontarli in close combat Eh Ma a me a coltello Ma appena arriviamo vicino Gli stronzi Cominciano a fare i katana live Quattro Cinque Sopra Non ci credo Non ci credo Preso uno Ma fa schifo ragazzi Questa palestra esplosiva Ma che cazzo sta succedendo su? Aiuto Doug Muoviti Toglila sta palestra esplosiva Finché non ne faccio fuori uno Sarà un modo no? Oh ce n'è uno Stiamo dando la caccia a uno Seguimi sei Sì Quanto godo Oh ma l'admin è troppo forte È per quello che ha fatto la modalità Ma guarda cosa fa Arrivo eh Daggino I want to change in back Ehi ragazzi Oh c'è un nero Preso Oh Ragazzi Io gli only balestra match È il futuro Su Battlefield Ok Mi arrivano delle frecce Da cecchini Ma hanno sferato da dietro Daggino Così Basta Basta Ah eccolo Oh dietro Vieni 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 Su castronza Oh dietro ancora A te Dietro di tutti Occhio Ne sono tu o tre Preso Basta di nuovo L'admin Preso anche questo Oh No via via Basta Basta Proteggimi Oh L'ho preso Ma guarda quanti sono Si sta sgozzando Pressatemi No dai Un resto Sì Dag vieni dove eravamo prima Vieni qua dove sono io Guarda che sembra il gladiatore No Mi hanno preso da dietro Ma non ci credo Senti come si agitano Ma stiamo un po' in alto Come dei veri predator Ecco ne uno Aspetta aspetta Non ci credo Oh Oh No No Ok ne abbiamo uno dietro Aspetta arriva dalle scale Daggino Coprimi Oh Perché Sta scappando Ero convinto Arrivasse dalle scale Sento Che arriva Andrà per tutto Sotto No è nostro È nostro Che tensione ragazzi Buona CG X-Bove match Vedete che è X-Box match Guardalo là in fondo Dici che lo prendiamo Sento coltello Coltello Sotto Ti salvo Niente Non si è fatto niente Ne ho uno davanti Dove sei Uno te l'ho preso No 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 Non ci credo Non ci credo Definitivamente Basta A quella esplosiva Non era male però È bacchata La kill Del nero Che ti sei fatto prima Infatti C'ho forse una kill Andiamo Ah no Ne ho tre addirittura E tredici morti Aspetta Rag Dove siete Pagliacci Pagliacci Non ci credo Non ci credo Basta attaccare Sì Grazie Oh ce n'è uno eh Non lo vedo Ehm Qua Ma cosa Ma perché Dove è andato Oh dove è andato Oh dietro Mi ha colperato Ma basta Non ci credo Anche mi sono alzato Ma sto qua Li sta ammazzando tutti Morirò ancora Ce ne sono due Ma basta Fatemi andare No no Mi hanno preso No No Mi hanno preso È un delirio Dopo che ne fai fuori due o tre Che li vedi aumentare Magicamente Ti vengono a strozzare Neanche a coltellare Allora Eccone la uno Se non sbaglio Davanti Doug Ma non so come non mi ha preso Oh Merda quanti di colori Merda Aiuto Aiuto No Sì T'ho salvato Amico Fritz No Doug Preso Ora ti fai un volo giù Cazzo Madonna Via via Sono stato Uno e l'altro davanti Sicuro È l'admin Aspetta Aspetta No no Una visione di tiro pulita Uno l'ho preso Aspetta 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 L'admin è fuori di testa Un altro No Minchia Ma sono questi qua In gruppo Ce ne sono Due o tre sparsi a random No E poi c'è C'è un gruppetto Intero Super di qua Ecco lo vedi L'admin Quello è Quello gioca a quei tre arena Te lo dico io Sì Ce n'era C'era gente ferma Wait Sedie che si muovono Da sole Oh ma a me Oh dietro Doug Dietro Dietro Ma non è giusto Di lato Scappa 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 Con l'M240 Che lancia le frecce Lancia paletti Di painkiller Te l'ho detto Tieni duro Devi tornare Mi stanno Versagliando Ho visto Un assassino Devastante Ne ho preso Ne ho preso uno Incredibile Non ci credo Ma cosa Sta attento Doug Madonna Che volo Oh ne abbiamo uno di lato Cazzo una granata Grandissimo Dietro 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 Di te Orca Trota Ma li vedi È un Di culo Vieni qua Non è le palle Lancia una granata Sei di te Doug Ok ha le palle Ma li stanno Tutti Ah Che coltello No No Non ci credo Come ci hanno fatto Ha coltellato in cop Sì Sì Metti granate Oh guarda Oh Oh Laggiù Mancato Ma che figlio Di put Arrivo Rimanete là Pezzi di merda Mi hanno preso Ma stai attento Ma scappano Se gli lanci le granate Aspetta Ora non è Oh Minchia Che fine ha fatto Quello Ma ce n'è Ma come fa Orca troia Ma ha fatto Razer Vedi Doug Mouse Ma è ancora vivo No Però mi stanno sfiorando Altre frecce Qualcuno che sfregge Non ci credo L'ho preso L'ho preso Ma cosa fate Bastardo Ma l'hai fatto Grazie Stronfa Grande Io Donna Cos'è frenetica Minchia Bisogna Ragazzi Girare come I criceti Quando Ah Brignam Ah Zivamba Questo Sarà tuo Senti che urla Oh Oh Ce n'è uno Dai Cecchina Solo perché Hai la bandana Non è che sei Più Fico Eccolo Ma come Attacco Attacco Accoltellalo Sì Mezza di merda Che paura Eh sì Ora siamo tutti qua I sopravvissuti Ci disputta Orzetta Aspetta Secondo me qua c'è il solito gruppone di stronzi Vediamo tutti Ma da dove Dietro Via L'ho visto L'ho visto Basta Driver Via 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 Ma come fa Come fa Come fa Preso uno Non ce la faccio Venite a restare C'è il gruppetto Solito Davanti Dove vai Ma chi Dove vai Usare la palestra qui Mi sento Troppo Assassin's Creed Sì Ci siamo uccisi Entrambi Ma secondo me Conviene Basta usare la palestra Vado di Accoltarlo Un po' proprio Li metti Adosso Li metti in confusione Quelli li Asso Cazzo Non saranno così bravi Da prendere uno che Pazzisce in volo Vietata La pistola Attento Daga Attento Mi ha paura Attento Giro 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 Giaro Dai Magari troviamo La regina Troveremo Il Quello che Li spona Sti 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 Le uova Aspetta Piano Piano L'hai L'hai visto Davvero Eccolo Oh Mancato ovviamente Minchia no Sti due Sti due 20 fazzoletti Basta Sparami Dai Mi è mancato Stronzo Dai Ancora Madonna C'è un altro Che ci prova C'è un altro Davanti Si Si è buttato Caduto Ma c'è gente Che muore a caso Dietro Dietro Preso Stronzo Di merda Oh Mamma Rieschi Ma no Ma ne manca Uno L'appello Come è possibile Driver Oh Dai in fondo Ma non ci credo Ti dovrei aver fatto Un casino Occhio Sono due Ecco perché Arrivo Che mira Che c'hanno Questi Ma C'hanno Non ho parole Dietro Ma non vale Inferire Sui cadaveri Ma che cazzo Vuoi Stronzo Val Oh Ma basta Madonna Dai Vai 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 Carichiamolo Carichiamolo Stronzo Dove vai Dove vai Ma chi Cazzo Ti brucio Si spara Madonna Benedetta Continuano a sfiorarmi i frecce Vattin Vattin Valle Madonna Ma chi Cazzo Oh non faccio Un tempo Ad alzarmi Sono bloccato Cazzo Dove vai Vuoi un po' di XBOV Eh Vuoi un po' di XBOV XBOX Merda No Mica Ma ogni volta Cioè Ma che due Coglions Oh dai Sono granato Erano Oh ma guarda questo Fallo fallo Scopalo Si guarda come l'ho ucciso No Mi ha raccolto No io dico di no Ma cosa Ti ha fatto l'invisibile A te Ma no Chi è Ti ha ucciso Di balestra Spero Non ci credo Non ci credo Uno mi ha preso Al volo Con Mi ha preso Il mavo al volo Oh oh Preso da di Oh Una doppia Di balestra Oh Troppo lol E un edge Pianto adosso Il segnalatore Bastardo Non lo pianto Ma che brutto è il cecchino Adosso il segnalatore Adosso il segnalatore Oh Non lo mette Oh Muoviti che ci sono i passi Ma così facciamo noi La fine degli accoltellati Dal segnalatore Dai Vieni qua Scopalo Dovai fare No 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 Dietro Sì Stronzo di merda Onde Oh ma Marieschi Ce n'è uno Dove Sì Con lo scope Nice Posso proprio cagare Con sta balestra Userò le granate Ma questa Con le segnalatrici Colpo in testa Sei morto Ma segnala Umiliato totale Proprio Vai Vuoi spottarli Cosa vuoi fare Vestirli Ti diranno Ehi No ma Ok Dai Segnalameli Come nel film Allora Vai via Vai via Coglione Ce n'è uno Ce n'è uno qua sopra Ma ce l'ho anche davanti Ma va Dove Davanti in fondo a sto corridoio Vai Vai Bastardo No Ma come faccio a non prenderlo Ma cosa Aia Questi mi vogliono scopare Ma basta Addio No Ho fatto fuori uno di granata Ma mi hanno ucciso Ma aspetta Ma non è vale Aspetta No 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 Dai Dai Facciamo a chi Qualcuno mi ha già sfeorato Oh sotto di Ah Si è suicidato Ah io sono morto Ma come hai fatto Oh c'è C'è il solito esercito Davanti Levati Vieni qua Bastardo Te lo faccio saltare Si spara Ma Ma cosa Si riuscirò a uccidere Ma come si usa Ma è possibile I can dance all day A riposare il braccio Suppiamelo Dove siete Dove siete No Sei andato via Dietro Dietro I can dance all day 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 Prendimi al bollo Se ce la fai Mi hai mancato Arrivo E ora mia coltella Non è possibile Ma cosa Non è possibile Ma cosa fa questo Eh vabbè Poi il colpo in testa Ovviamente Grazie Grazie Va a formataro Occhio che ce n'è uno Sul palazzo Rega Ma guarda là Non ci credo Aspetta Pure mancato Incredibile Ma da dove Scusa Occhio che ce n'hai 3000 Dal tetto Headshot Guardalo Riprova Riprova Ti prego No Grande Grandissimo Merda Stai attento Ma da dove è Che arrivano Tutte ste frecce Preso un altro Dai E dai Cecchino Sono stato io La morte da stronzo Ma quanto è durato Questo match Soprattutto Sono anche arrivato Primo Di culo E quindi È durata La bellezza Di mezz'ora Ragazzi Buona visione Non male Il mio punteggio Com'è? Non è male Hai mantenuto Una media equilibrata Non è male Mamma Che punteggi Ragazzi Sono questi i veri punteggi Da progamer Provate a farlo Dai Non solo balestra Se ce la fate Dai Dai Su Xbox Xbox Su Xbox Va bene Stoppiamo Ragazzi Ci becchiamo Alla prossima Ciao belli Ciao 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 Ciao